In questi giorni Lega Ambiente ha pubblicato il rapporto Mare Monstrum che fa una fotografia sugli illeciti, reati penali e sanzioni amministrative che abbiamo lungo le nostre coste. La Sicilia purtroppo nella classifica generale è al terzo posto per reati e illeciti amministrativi a danno della salute degli ecosistemi marini. La Sicilia è prima per reati e illeciti amministrativi riguardo alla pesca di frodo. Questo sappiamo bene che è un grosso stress sui già soffrenti stock ittici del Mediterraneo. Quindi certamente questo è un enorme problema che si può certamente risolvere e mitigare con misure più stringenti oltre che la sensibilizzazione ovviamente del settore della pesca. E anche i reati per quanto riguarda il cemento illegale che nella classifica generale pensate occupano più del 50% dei reati illeciti registrati in Italia. Grazie. Grazie.